La mia famiglia abitava proprio a Berlino, dove c'erano continui bombardamenti, giorno e notte. Siamo nel 1944. I miei genitori hanno chiesto ospitalità a un amico che abitava a circa 30 km da Berlino, in direzione nord-ovest. Dopo i bombardamenti, prima di tornare verso Londra, gli aerei scaricavano le bombe non usate proprio su questa piccola cittadina, dove i miei si erano rifugiati. Io sono nato durante uno di questi bombardamenti. Cadevano i calcinacci dal soffitto quando sono nato. Così mi hanno coperto con un cuscino e solo dopo alcuni minuti hanno visto se il neonato era maschio o femmina e se stava bene. Tra le poche case rimaste in piedi c'è proprio quella dove sono nato io. Quello che abbiamo appena ascoltato è il racconto degli inizi di Thomas Klan. Thomas, che è tedesco, di Berlino, fotografo e quindi testimone anche di tanti eventi della storia del suo paese e che abbiamo capito appunto dal racconto di poco fa che fin da bambino appena nato hai dovuto combattere, hai dovuto essere battagliero. Se tu dovessi definirti in un minuto, cosa racconteresti di te? Io sono una persona che si è sempre interessato un po' di tutto. Un giorno ho trovato una macchina fotografica che era di mia madre in un armadio. Allora ho chiesto, ma a cosa serve? Ah, a fare le foto. Allora ho preso questa macchina, che è una macchina 6x9, sai, questi abbastanza grandi. Ho cominciato a fare le foto. E un giorno, parlando con il mio padre a pranzo, dice, ma tu quando lasci la scuola cosa vorresti fare? Allora io ho detto, ma andrò a un laboratorio fotografico magari, perché... E lui dice, ma scusa, perché non fai il fotografo? E quindi con la benedizione di papà hai intrapreso la strada del fotografo, per fortuna diremo, perché oggi abbiamo tante testimonianze proprio di tanti eventi e fatti storici del tuo paese. Hai vissuto anche alla Berlino prima della costruzione del muro. Che città era la Berlino degli anni 50? La città era divisa in 4 parti, no? Amministrativamente i francesi, gli inglesi e americani, l'altra fetta era della Russia. Allora, dato che gli americani, quando hanno conquistato Berlino, hanno avuto dei problemi di rifornimento e i camion non potevano più andare avanti, questo ha fatto sì che i russi sono arrivati per primi, ma gli americani volevano arrivare per primi. Allora questo era un punto, uno smacco enorme. La città divisa in 4 parti, per noi ragazzi era anche simpatico. Sotto questo punto di vista, i nostri soldi, quando se avevi un marco e li cambiavi in soldi dell'est, prendevi 4 marchi, 1 a 4 era. Allora noi il cinema, i gelati e le cose, tutto noi mangiavamo nell'est perché non ci costava niente. Quando è invece che avete avuto la consapevolezza che quello che stava per accadere, quindi anche la costruzione del muro, avrebbe cambiato le vostre vite, le avrebbe impattate in maniera molto forte? Sì, questa è una cosa che è cominciato molto, molto prima, forse 2 o 3 anni prima di questa storia del muro. Questo non essere contenti di come andavano le cose. Fra l'altro c'è una delle tue foto che è il ritaglio di un giornale, l'intervista al primo ministro tedesco 2 mesi prima della costruzione del muro, il giugno del 61. Che cosa dice il primo ministro in questa intervista? Lui aveva fatto questa intervista a un giornalista americano e praticamente il concetto era questo. Lui diceva che sembra che ci sia una separazione tra Berlino Ovest
e Berlino Est. Allora lui, che si vede che l'aveva già in testa, ha cominciato a dire: nessuno ha l'intenzione di costruire un muro. I nostri lavoratori sono tutti impegnati a costruire case, stadi, quello che serviva nella industria. Un'altra delle tue foto che mi ha colpito è il muro dove ci sono dei bambini davanti che giocano normalmente. Essendo appunto fotografo non si poteva fare altro che andare al muro con la macchina fotografica, naturalmente. E la scena era questa, che noi come fotografi stavamo a una certa distanza dove non si poteva andare oltre, no? Ecco, e facevamo le nostre fotografie che dalla parte ovest c'era poco più nessuno, e invece nella parte est era tutto pieno di carri armati, di cose, cioè, si sentiva che qui ogni momento può succedere chissà che cosa. Insomma, c'era una tensione veramente notevole. Andando via da questa postazione vedo questa scena di questi bambini che, salito su un carretto lì, si spingono, uno fa da guida. Un mondo sembra che quello di fuori non gli apparteneva, né il muro né quello che facevano gli altri, vivevano la loro realtà. Un'altra delle foto che mi ha colpito è quella che raffigura il Palazzo dei Congressi di Berlino. Nel cielo sono segnati 14 tondi. Che cosa rappresentano? Il governo tedesco, per fare una dimostrazione, invece di radunarsi a Bonn, che era allora la capitale, si sono radunati a Berlino, in questa sala, cosiddetta Kongresshalle, la sala dei congressi. Allora i russi hanno saputo questo, no? la Germania Est, e per disturbare questo incontro erano, e qui sulla foto sono 14 aerei, jet, che facevano un rumore infernale e continuano a girare attorno a questo palazzo. Forse erano di più, perché alcuni erano magari alle spalle in questa foto, forse erano una ventina. E facevano questo perché così loro non potevano parlare dentro, perché era un tale rumore che non si riusciva a fare niente. C'era la speranza, la consapevolezza che prima o poi il muro sarebbe caduto, oppure no? Sembrava una cosa impossibile. Bastava vedere come andavano le cose nella Germania dell'Est. Erano sempre più isolati, sempre più ristretti. Questo non poteva andare avanti così. Questo era più che evidente che doveva succedere qualche cosa. Perché chi scappava dalla Germania dell'Est via Ungheria e altre strade faceva sì che loro non erano più in grado di coprire determinati servizi. E uno, ad esempio, era quello che i medici si sono andati via tutti quasi. E questo ha fatto sì che dal movimento dei focolari qualcuno poteva andare in Germania dell'Est, ma solo come medico. E finalmente il muro cade. L'anniversario proprio in questi giorni, era la sera del 9 novembre dell'89. Tu che cosa ricordi di quei giorni? Sì, però era il giorno dopo, perché quando è caduto il muro, uno dei responsabili del movimento mi ha detto: ma cosa stai facendo qua? Allora vai a Berlino, no? Allora ho preso il primo aereo, senza prenotazione, senza niente, sono andato a Fiumicino, ho chiesto un biglietto aereo per Berlino. Le foto che ha fatto sono sempre dopo, dal 10 in poi. Erano euforici tutti quanti, sia da una parte sia dall'altra. Io sono andato lì perché ho fatto altre foto prima, il ponte di Glienicke,
dove c'era evidente il segno della frontiera. E quello che mi ha impressionato soprattutto che quelli che venivano dall'est erano tutti a piedi. Quelli che venivano dall'ovest per andare all'est per vedere erano tutti in macchina. Cioè nessuno andava a piedi dall'ovest all'est. E invece questi qui andavano così per vedere, sembra vedere un paradiso. E quello che a me personalmente faceva più impressione, andando anche di là, in che stato era la città di Berlino Est, che sembra che la guerra è finita ieri, nel senso che le case erano veramente impossibili, solo a vederla. Tutto era talmente rovinato, tutto quanto, e in decadenza, che l'unica via di uscita era di far cadere questo muro. 33 anni dopo quegli eventi, di nuovo l'Europa ha una guerra alle sue porte e sembra che, come dire, la caduta del muro ancora non abbia espresso tutti i suoi messaggi. Che cosa ti viene in cuore da dire? Si può ancora credere alla fraternità, alla pace in una situazione come quella che viviamo oggi? Guarda, io adesso dico una cosa forte, la storia insegna, e questa è una grande bugia, al mio avviso. Insegna magari, ma nessuno ascolta. Le guerre che sono possibili, diciamo, se c'è stata una prima guerra mondiale, perché c'è stata una seconda? Cosa ha insegnato la prima guerra? La storia? Niente. No? Allora, cioè, non il fatto della politica è determinante, è il stare di sentirsi, diciamo, nel senso più grande, una famiglia. Allora, se quelli dell'est e dell'ovest si sentono della stessa cosa, non ci sono problemi. Cioè, loro non rifarebbero mai una cosa di questo genere. E io penso che l'unica cosa è di trovare quello che ci unisce e quello dove vogliamo arrivare. Se invece si punta sul fatto di essere una famiglia, queste cose aiutano uno all'altro. Thomas, penso che la tua testimonianza di oggi, anche la tua vita e il tuo lavoro, siano un grande incoraggiamento proprio per imparare a ricostruire questa casa, questi spazi per tutti e abbattere questo muro che si sta ricreando. Quindi grazie, grazie davvero. Grazie a voi, grazie.